Ci siamo incontrati al premio La Via dei Mulini, lì c'è il concorso Memoria della Quarantena ed eccoci qua di nuovo insieme, tu di nuovo premiata, questa volta nella sezione Lingua Italiana. Con quale poesia sei stata premiata? Con Sussurro d'Inverno, che è una poesia che chiaramente non ho scritto in questo periodo, in un periodo più fresco, che però segue il mio stile, cioè delle metafore abbastanza leggere, comprensibili, uno stile abbastanza fluido e sono veramente onorata di aver ricevuto questo premio Città di Chiusa Scrafani, è la prima volta che vengo qua, quindi sono contentissima. Nella città delle ciliegie. Allora, ascoltiamo la poesia. Sussurro d'Inverno, umido è il mattino d'Inverno che risveglia chiusi ricordi dentro albe di strana euforia. Dicembre di mancate promesse, con festosi colori e filigrane di impalpabile ore d'attesa. Sussurra piano l'Inverno, in punta di piedi disturba anime pigre in bozzo di acerbi e crisalidi, come folletti, ballano un sonno vattato di seta. Sussurra piano l'Inverno, ma si ode il suo pianto e si sente profumo di caldi braceri e camini nascosti, tra fessure dischiuse e cuori smarriti, bloccati in un tempo sospeso e screziato dal sole. Sussurro d'Inverno, in anime confuse a riparo dal gelo, magia di emozioni e sapori in sentieri di speranza smarrita. Sussurro d'Inverno, fruscio di parole abbellite da luci lontane, su fogli inoscritti e sognati di orizzonti di pura poesia.